Ciao gente e benvenuti dalla Chinella Robbioni, caffè alla mano tra pochissimo nera al boulevard Volevo farvi una piccola recensione di uno dei dischi di questa settimana del boulevard Robbioni, uno dei tre Si chiama Victoria in Hyde Park Dispel con la featuring di Joe Bastianich, proprio lui Colui che parla di cucina, perché insomma non è un cuoco Disco fantastico, gruppo completamente italiano A eccezione della cantante che sia italiana ma anche un po' tedesca, ma anche un po' inglese Ma anche un po' francese, una pazzesca Che si chiama appunto Victoria Hyde, proprio come il parco Victoria Hyde in Hyde Park Il pezzo è molto funky, secondo me merita sicuramente un ascolto Ma è bello tutto quanto l'album Mi diverte il fatto che io abbia trovato bella una traccia L'unica fanchettona Perché per il resto è un viaggio elettro pop Ma anche con degli accenni di dance Ve lo consiglio e magari di dare un'occhiata anche al loro canale YouTube Per vedere tutti i video molto interessanti E ricordandoci che è un prodotto Completamente italiano Di un certo livello Che ascoltate? Da Luigi Alverdi Al Bulevaro Vienì Su M2O Con la Chiarella Io e Marcello Camilla e Riotta Dall'altra parte del vetro Un petit bisou La Chiarella Che pezzo ti metto Chiarella Cambiare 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 Cambiare